eccoci arrivati in India, una terra spirituale che sempre mi affascina, mi colpisce per la sua semplicità anche, ma una spiritualità che possiamo sentire dovunque. Questo sottofondo già sono le preghiere di queste donne che continuano giorno e notte a pregare e si ha questo continuo suono di mantra che ti accompagnano e ti fanno proprio sentire come qua hai vissuto ogni momento, ogni attimo dell'esistenza in un senso spirituale. I templi non si possono diciamo, filmare, non si può entrare diciamo, da vicino, specialmente per noi occidentali c'è un po' il divieto di andare dentro a vedere le varie divinità, perché sono molto restrittivi anche per rispettare il sacro. Questa è una cosa anche molto che ci tocca, anche la serietà con cui loro vivono questo aspetto. Però ecco, in questo escurso cercherò di parlarvi anche dell'India, guardandolo anche dall'alto, con immagini, con foto, per farvi capire che in questa antica terra c'è un altro grandissimo studio che mi ha molto affascinato, che ho studiato già nel 92 in poi, che è il Vastu. Ho scritto il primo libro riguardo a questo, il Vastu è un'antica disciplina indiana, appunto, che risale dal periodo vedico e che osserva, guarda diversi precetti e protocolli per distribuire gli spazi, soprattutto dei templi, delle realtà più importanti, quelle ritualistiche, quelle più diciamo, nevralgiche anche per la società. Ovviamente questa struttura di analisi poi ricade anche all'interno delle case, dei vari edifici più importanti, un po' come il Feng Shui abbiamo visto per quanto riguarda le dinastie, no, dell'imperatore e di andare. E possiamo notare alle mie spalle anche qua un tempio che si divide in due realtà, il tempio di Shiva, il tempio di Durga, due manifestazioni diciamo, della divinità. E abbiamo questo luminare che vedete che di notte viene acceso con tutte le candele, sempre numeri sacri, in questo caso abbiamo il numero 8 che si ripete in multipli e che quindi fa a diversi livelli, diverse corone di queste luci che sono davanti al tempio di Shiva. Invece dall'altra parte notiamo poi c'è un bue, si vedrà poco da qua, che è un'altra divinità indiana, e poi nell'altra parte del tempio c'è invece il tempio diciamo, di Durga con questa specie di grande asta che si nota argentata. Questa asta in realtà porta una bandiera come uno stemma, un'effigie diciamo così, delle varie tipologie di religione che è di fronte appunto al tempio di entrata. Il tempio di entrata anche questo ha una luminare con diversi livelli che viene sempre utilizzato nelle festività. Ovviamente adesso non siamo in un momento dove non c'è festività e quindi possiamo guardare la situazione diciamo dall'esterno, ma quando c'è festività c'è tantissima gente, tutte queste luci si accendono per iniziare appunto i vari rituali. In India il vasto comunque è una disciplina antichissima, risale a 6.000 anni fa e ovviamente oggi non è che si trova così tanto, però gli studiosi, gli architetti e chi costruisce appunto templi sa benissimo di questo studio, ancora oggi ci seguono i precetti, però è come dire un'antica tradizione anche qua che si è un po' persa nella notte dei tempi. Io l'ho un po' studiata e ricercata, vi farò vedere anche un altro posto molto importante dove c'è un grande Mahatma oggi riconosciuto che ha costruito un tempio di Kali in quel caso, orientato in un certo modo e vedremo i canoni del Vastu e li metterò anche in paragone col Feng Shui per vedere degli aspetti diciamo dallo studio nostro, diremmo così, cinese, se riusciamo a capire il motivo di questo orientamento, se ha degli aspetti positivi diremo anche da questi altri tipi di studi. Stiamo entrando nei viali di questi paesini del Kerala e notiamo come l'uso del colore all'interno delle abitazioni è incredibile. Notiamo questa casa che ha dei colori sgargianti, ma questi li troviamo anche nei templi, li troviamo in diverse realtà, cioè proprio non c'è, diremmo così, proprio preoccupazione nell'uso del colore. Noi in realtà in Occidente l'uso del colore è monocromatico o diciamo tono su tono, qui invece è veramente, perché il colore è energia, il colore è livello vibrazionale per loro, è significativo, è nutrimento, quindi proprio non si spaventano nell'uso del colore e questo è un grandissimo esempio che a noi manca, insomma, quindi troviamo case violette, case blu, case con colori per noi improponibili, per loro invece è veramente l'uso del colore a livello proprio fisiologico, quindi devo dire anche questo ci sta molto impressionando, diciamo, come loro anche osano, ma in tutti i livelli della loro cultura.
eccoci entrati nell'Amritananda Ashram. Qui siamo all'ingresso, vediamo questo ponte che segue un po' i canoni del Vedanta, quindi anche del Vastu, queste tipologie antiche, diremo così, di numerologia. E infatti troviamo 5 grandi, diciamo, step di questo ponte che fu costruito per unire la parte dell'isola esterna e interna dopo lo tsunami che devastò la terra, e per volontà appunto di Amma e quindi di questo istituto hanno voluto collegare questi due livelli. Però ogni cosa qua viene fatta seguendo anche delle regole, quindi siamo qua apposta anche per verificare la cosa. Come notate, il ponte è appunto a 5 livelli, ma ogni livello ha 12 gradini. Ovviamente le numerologie 12, come anche le noi dello zodiaco, sono legate anche nella struttura del Vastu Purusha all'interno del sistema vedico indiano, quindi sono concetti simili. Andiamo a vedere da vicino questo ponte. Anche le colonne è sempre il concetto, no, dei pilastri della conoscenza, il bene e il male, e abbiamo i 3 livelli che sono un po' legati alla Trimurti anche indiana, cioè alle 3 caratteristiche dell'energia. Quindi niente lasciato al caso anche qui. Il flusso del ponte poi richiama questa salita, no, di movimento anche dal basso verso l'alto. Ecco, allora notiamo come 60 numerologia anche, tutti questi gradini, 12 per 5, alta numerologia sacra. Poi ci notiamo anche che il ponte, per dire, ha 3 e poi c'è il palo della luce, quindi la semplicità delle cose, poi continua fino ad arrivare al numero 7. Quindi 3 e 7 sono sempre in numeri dispari, poi ancora 3, poi 7. Quindi non c'è niente lasciato al caso della sua costituzione. E qua vediamo dall'esterno sempre l'ashram, con questi, ormai è diventato enorme. Quando arriva io qua nel 92 era solamente una prima parte del tempio e c'era a fianco la casa di Amma e poche cose ancora nel villaggio. Poi è stata ormai una grande città, come notate, questi palazzi, tra virgolette, sono le strutture residenziali del Brahmacharya, dei residenti che hanno fatto voto, degli swami, eccetera. Voglio anche sottolineare che questi filmati vengono fatti dall'esterno. Ovviamente non si può filmare dentro l'ashram, è vietato farlo per rispetto della sacralità del luogo. Questo è invece uno studio e ci sono solo semplici filmati dall'alto per poter delineare le linee guida di aspetti energetici che questo grande maestro ha voluto mantenere per tenere l'energia di un certo calibro all'interno di questo luogo. Qua potete vivere solo un attimo l'atmosfera che c'è, che noi stiamo vivendo all'interno di questo ashram, cioè giorno e notte continuamente rituali, continuamente situazioni che toccano e che sviluppano una certa ascensione energetica, ed è un luogo un po' magico. Certo bisogna anche essere preparati a tenere questo ritmo e stare in questa dimensione anche. Ma questa è la bellezza dell'India, anche, che dà proprio questa possibilità di vivere la spiritualità in un modo continuativo. Ecco, siamo saliti adesso al 15° piano di un edificio residenziale, poter vedere dall'alto innanzitutto la parte di questo ponte che abbiamo osservato dal basso, quindi siamo entrati nell'ashram. Adesso noteremo questo ponte, a livello esterno sembrano, diciamo così, i tre livelli, in realtà sono 5 livelli come abbiamo visto prima, e possiamo notarlo, diciamo, nella sua interezza qui dall'alto. Vediamo la sua forma arcuata e 3 livelli che sembrano dall'esterno, in realtà sono 5, questi 12 gradini, quindi vediamo tutta la sua formazione dall'alto. Qua vediamo la struttura portante di tutto quanto l'ashram di Amma, questo ashram di Amritananda Maya, appunto, dove lei notte e giorno abbraccia le persone dal suo darshan, dalla sua energia, diciamo, ormai da quando è nata, e continua a fare questo. Ma è interessante dal nostro punto di vista anche lo studio energetico di questo luogo, che è nato dal nulla, da capanne, da un posto semplice. Piano piano si è sempre formata la situazione grazie a tutti gli sforzi, i lavori anche, e l'immensità di persone che sono arrivate, e quindi la necessità di ospitare queste persone.
Ora, iniziamo a guardare la struttura iniziale, dove tutto è partito. Tutto è iniziato, diciamo, da questo punto che è l'ashram base, dove c'era il primo tempio. Io arrivai qui nel 92 e questo tempio aveva appena un piano, e vedete l'ingresso adesso continua a essere l'ingresso centrale dell'ashram, dove c'è il cancello, quindi l'energia e il flusso del Qi, diremmo, per noi studi del Feng Shui, arriva proprio da questa parte di qua e viene proprio imboccato dall'ashram direttamente, quindi l'ashram è la parte centrale che accoglie questa energia. A questo punto siamo andati a vedere la declinazione magnetica del luogo, 5 gradi 5 negativa ovest, abbiamo messo il Luopan rispetto al fronte, e siamo andati a vedere anche quindi i gradi magnetici che si trovano, e andiamo intorno ai 344 145 gradi magnetici nord. Ora, se analizziamo col Feng Shui questo dato e consideriamo che la costruzione andò a concludersi nel 1992, quindi lì fu la nascita di questo tempio di Kali, abbiamo una mappa particolare, un 7-7 al retro, quindi molto buono per le relazioni, un 2-3 al centro, quindi scontri nei primi periodi, diciamo così, della sua evoluzione, però un 6-8 al fronte, quindi prosperità fino molto buona dal 2004 al 2024, eccelsa, e poi si espande successivamente ancora di più per i prossimi 20 anni. Come vedete questo asse continua, e nel tempo poi ci furono tantissimi discepoli che arrivarono, vediamo anche un insieme di case a forma, diciamo, di cerchio particolare, in struttura anche di multipli di 9, se il numero sacro anche il 9, se pensate anche al Japamala, che sarebbe questa collana sacra che si usa per le meditazioni, per ripetere il mantra del maestro, appunto, a multipli di 9, che sono appunto 108 mudraksha, cioè 108 semi di questa collana. Se andiamo avanti vediamo la struttura che continua sempre con una sua logica, dove nel momento in cui ci sono tantissime persone, perché da lì gli arrivano tantissime persone, entrano in questa grande hall. Qua possiamo apprezzare l'hall dall'alto, che è enorme, e i punti anche dei camini in fondo che fanno tirare l'aria con le varie ventole. E questo è legato anche al Feng Shui, la tartaruga, che crea questa cortina di blocco finale per contenere e trattenere l'energia che arriva fino in fondo. Andiamo a vedere un attimino anche il concetto del Vastu, e notiamo quindi che l'orientamento si va verso il nord. Nord è la sede di Kubera. Kubera è legata a Mercurio e è legato anche al dio dell'abbondanza e della ricchezza, quindi ci troviamo anche di fronte a un dato veramente propizio, che si lega anche a tutta la zona di Ballata, Soma e Marga. Sono di tre grandi diciamo divinità che risiedono di Budara. Questo concetto si lega all'orientamento di prosperità, diciamo in continua crescita, quindi vediamo che non è a caso l'orientamento in questo gradi nord, è un orientamento preciso che appunto Amritananda Mai ha suggerito di creare tenendo il concetto del vasto. Consideriamo sempre che la sede, diciamo così, del nord è una sede propizia, anche perché, essendo un clima torrido, potremmo dire, per la regione dell'India, il nord porta anche venti freschi, quindi c'è un discorso legato anche al sistema climatico. Notiamo poi anche la casa di Amma, qua sulla sinistra, notiamo che si innesta perfettamente sulla grande hall, e anche, diciamo, ha un orientamento ancora che rispecchia questo grande asse, quindi rispettato come nell'antica tradizione anche del Feng Shui. Gli assi vengono rispettati e danno continuità a tutta la struttura. Cosa curiosa, che se guardiamo anche l'ospedale che è stato costruito sempre dalle fondazioni della Amritananda Mai, questo a Cochin, è un ospedale che ha un orientamento d'ingresso a nord. Vediamo ancora una volta questo presupposto, e quindi entriamo ancora nella sede di Kubera, quindi dell'abbondanza e prosperità. Quindi vediamo che anche le altre strutture costruite hanno sempre seguito il tema del vasto, quindi si avvale anche tutto questo grande lavoro, diciamo, di cooperazione di questi grandissimi studi antichi, che continuano quindi a risuonare anche questa grande tradizione indiana. Quindi abbiamo trovato anche qui una realtà profonda che questo grande maestro in questo caso ha suggerito.
Concludiamo questo excursus dell'India che ho appunto potuto mostrarvi con tutti questi semi di immagini, di video, di realtà appunto interne all'India, un'India magica, un'India piena anche di mistero come si dice, ma com'è veramente, dove si trovano situazioni e essenze veramente profonde e anche qua dopo questo viaggio possiamo dire che la realtà profonda anche dell'architettura si può svelare attraverso questi antichi principi che come qua, come in Occidente, come in Oriente, in Cina, tutti questi viaggi che abbiamo fatto, ci parla sempre di questa, diciamo, geomanzia, questa realtà profonda del luogo che l'uomo ha sempre sentito dovunque e che ha manifestato attraverso tutti questi principi, questi aneddoti. Sicuramente tante cose sono affini, si legano anche a concetti, appunto abbiamo visto, territoriali, atmosferici, ma soprattutto energetici, quindi grazie ancora all'India, al suo fascino, a tutto quello che ci ha dato, ai suoi grandissimi studi sull'energia anche e soprattutto, e con questo quindi direi che l'Accademia si arricchisce ancora di più di questi strumenti, queste conoscenze. Ci salutano questi corvi, questa atmosfera un po' mistica di questi fuochi e fumi che fanno nel villaggio, perché è una vita molto semplice ma anche molto ricca. E quindi alla prossima, allora, in altri viaggi, in altri studi, e presentarvi altre grandi conoscenze che ci hanno sempre affascinato. Quindi buona continuazione a tutti.